Io intanto mi sposto perché c'è paura Ma c'è bravo, io stiamo così veramente E quindi hai questo effetto No oggi sapevo che mi ero qui, ho evitato di prenderla per evitare il problema No vabbè ma io sono sconfogli E che pezzo? Hai perso un dente comunque Purtroppo sì Vai a metterla, esci vai a metterla, esci No vabbè io, io ero una parola No veramente, chiedermi un toro No, come facciamo con te? No, no veramente, andiamo avanti Scusate No, no veramente, andiamo avanti